Trip na naman kami. Trip na naman kami. Andito na naman kami. Punta kami ng Peru. Ciao! Trip na naman kami. Ayan, ayan. Ayan. Happy trip. Sa Chocolato. Mamaya pakita ko sa inyo yung Chocolato. Ayan. Ang kontrata ni Amika. Ciao, ciao. Lubensya mo. Nun sa piyamo. Doon sa piyamo. Bigyan mo daw po. Yan. Colazione. Ano kung pista? No? Pista to? Cornetto. Dito kami stopover. Mag-stopover. Stopover. Stopover kami, stopover. Mag-colazione. Siya mo colazione. Ito lang tanti. Yan. Ciao! Ang sarap. Ito na naman kami. Ang sarap. Ito na naman. Nakita mo ba sa video? Doon ka eh. Nakita mo na check mo sa YouTube. Diabo kolasyon eh. Saan yung mga kasamahan natin na wala? Wala eh. Sila si Mary hindi sumami. First stop. First stop kami. First stop. Pero hindi ko alam kung anong lugar to. First stop kami. Tingnan natin. Kung anong lugar to dito. May sentry. Ano? Yung scribing yan. Quale posto. Umalis na sila. Teka. Mag-video ako ng sarili ko. Doon ang ganda ng view. Ayan. Ang ganda ng view. Ayan. Ganda ng view. Pero hindi na alam kung anong lugar to. Hindi alam kung anong lugar to na. Tana. Ciao! Tana tayo. Yan. Lugar. Facciamo un po'. Bello. Quale città questo, no? È bello. Hai fatto una foto? Hai fatto foto? Quale città questa? Dalawa ni Roy. Pasok na kami sa aming pupuntahan. Pag ako nawala na, nakarating na kami sa pupuntahan. Ha? Pag ako nawala na, sa paningin ninyo, dumating na ako sa pupuntahan. Eh, dito nga, medyo dumilim din sa pupuntahan. Pag ganito, ibig sabihin, malapit na. Bari-bari. Hindi may mali. Ecco. Andiamo dove? Dove vuole andiamo? 5 grado, Stanno là, guarda. E stanno pure là. Ay, pero quale? Io non conosco. Quale questo posto? Però già. Il centro, auditorium. Andiamo.
Andiamo. Favorito. Bye. Ang ganda. Atento. Bianchi. Due. Claro, Guatemala. Ahí estaba pintada. Vieni. Hindi pa, wala pa dito yung punta namin. Lalakad lang muna kami, papunta doon. Layo. Tabeng. Diba? Hindi, andyan ka na. Naiwan ka kanina. Video. Ito, plaza siguro nila to, plaza. Plaza siguro to, plaza. Oy, vendi. Chi vuole comprare casa? Guarda. C'è vendita casa, vendita della. C'è troppo lontano. Troppo lontano. Non voglio comprare qua, troppo lontano. Dove andiamo? Di là. Questo forse è la piazza di loro. Oh, c'è la macchina. C'è la macchina. Lungo strada. Di là, questo è quello di là. E questo qua è lungo strada. Itong simbahan nila. Yung simbahan nila. Andiamo. Ah, sì. Qua. Ayaw. Oh. Hai fatto un video? Sì. Hai fatto un video, era? Sì. Dove? Guarda. No. Non sappiamo dove andiamo. Non sappiamo dove andiamo. Abbiamo perso? Abbiamo perso intanto sappiamo dove sta Pullman. Quella è più importante. Sappiamo dove andiamo. Polegno. Questo non è Polegno è parte di Perugia? Sì. Ah sì? Forse ano? Io barrio? Devi ritornare di qua? Eh, Per andare... sì, di là, di là. Quando c'è Piazza Grande, sinistra e poi diretto. Dopo quando c'è la strada, destra. Qua forse. Qua. Kamusta? Sally, vieni! Sally! Io ho salito. Sa'yo, tingnan mo paano ako mag-video. Sa kanya hindi maganda. Grazie. Pag ako mag-video na sa kanya, hindi maganda. Ito yung isang Pero niya. Oh, guarda, quella guarda. Chi è quella, guarda.
katabi sa'yo. Sabi, grazie. Videohan kita dyan, ha? Maganda kaya yan. Videohan kita, ha? Guarda bella. Qual è la bellezza della? Solo è albero. Albero che altri colori, giallo. Solo quella è la bellezza della. Dai, facciamo così. Poi aspetta, Ito yung piazza nila. Ito yung piazza nila daw. Atenta, may makina. Ito yung piazza nila. Maliit. Maliit yung piazza nila. Barrio kasi ito Barrio. Perugia. Tapos ito ay parang Foligno. Ay piccolo. Ang sadobi. Qua così vedi. Guarda qua così vedi. Ito yung piazza nila. Ito yung piazza nila daw. Atenta, may makina. Ito yung piazza nila. Maliit yung piazza nila. Barrio kasi ito Barrio. Perugia. Tapos ito ay parang Foligno. Lungo albero bello. Macchina. Hintayin tayo ng ating pinang-apangan kasi nag-i-exist din pala tayo. Guarda bene quest'ala si Chikaka. Guarda si Chikaka. Guarda si Chikaka. Foto. Hai visto? Che bello albero. Pure noi sono belli. Non sono albero, pure noi sono belli. Hai visto? Vieni qua. Alicati, vieni qua. Non muovi. Noi sono due. Vieni. Oh, eccola qua. Ciao. Albero belli e siamo pure belli. Visto? Oh, eccola qua. Ci macchina. Ayan, mga pulgi. Yellow din. Mga pulgi din yellow. Bakit kaya Perché no? C'è proprio questo albero che diventa giallo, le foglie, durante l'inverno. Bello proprio.